Noi! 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 Non sento questo! Legate però al polso con l'accento Allora in realtà in mezzo c'è anche un ballerino Noi! Cadè mamma? Pronti? Via! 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 No, non ci possiamo pensare la cosa Seguire te ti do anni Non ci sembra che non hanno mai avuto Non ci sembra più cominciare la cosa No, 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 no. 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 No, no, no.